Crescono le rose sui cavalli Il profumo si sente fin qui Il profumo si sente fin qui Il profumo si sente fin qui Conosci il coniglietto pasquale? Conosci il coniglietto pasquale? Sai dove abita? Il profumo si sente fin qui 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 Il profumo si sente qui Il profumo si sente fin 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 qui Il profumo si sente qui Il profumo si sente qui Il profumo si sente fin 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 qui Il profumo si sente qui Il profumo si sente fin qui Il profumo si sente fin qui